Tutti bene? Tutto a posto? Buongiorno. Buongiorno, Chiesa. Sempre dicono che i viaggi sono due momenti bellissimi. Il giorno dell'andata e il giorno del ritorno. Andato tutto bene, grazie a Dio, anche di là. Solo che Astrid ha preso un bel raffreddore a casa, ha preso un'influenza fortissima. Da 8 giorni che lei è così. E ha fatto anche un viaggio così, ma tutte le altre cose bene, procede bene. E siamo contenti di rivedervi, di stare assieme qua e ricordare che questa chiesa oggi arriva a 24 anni di una storia, di una bella storia, su quello che vogliamo camminare questa mattina e adorare il nostro Dio per quello che Lui fa, per quello che Lui è e lodare Dio per quello che Lui fa. E che questo culto noi possiamo avere il cuore sempre grato, perché vivere insieme come popolo, come gente, è sempre una grande sfida, ma c'è la mano del Signore, c'è lo Spirito Santo del Signore, e questo Spirito che ci insegna o quanto è bello camminare assieme e proclamare le virtù del nostro Dio. Io vorrei leggere il testo di 1 Corinzi, che sta 1 Corinzi capitolo 1, versetto numero 2, e dopo il versetto numero 9. Prima lettera ai Corinzi, capitolo 1, o versetto numero 2 e o versetto numero 9. Che dice così: alla Chiesa di Dio che è in Corinto. Possiamo sostituire qua la Chiesa di Dio che è in Treviso, è qua a Treviso, è qua nel Veneto. La Chiesa di Dio che è in Corinto, ai santificati, è qua la caratteristica della Chiesa. Tante volte pensiamo la caratteristica di una Chiesa sono le persone membri di una Chiesa, no. Quelli che sono santificati in Cristo Gesù. La Chiesa è quelli che sono stati chiamati santi, con tutti quelli che in ogni luogo invocano il nome del Signore, nostro Gesù Cristo, Signore e Lord nostro. Ossia, essere Chiesa, essere i santificati, i santi. E è interessante con tutti quelli, perciò non esiste il senso di essere Chiesa da solo. Io sono in Chiesa come gruppo, come persone, santificati, consacrati al Signore. E la nostra esistenza è questa come Chiesa. È quando la mia vita cammina in una santità al Signore, perché c'è lo Spirito Santo di Dio nella mia vita. Perciò questo processo dimostra che noi siamo la Chiesa di Dio. Perciò celebrare e riconoscere la Chiesa di Dio in questi 24 anni, perché c'è un gruppo di santificati consacrati al Signore. Non membri di Chiesa, ma quelli che veramente sono santificati al Signore e che stanno camminando insieme, perciò con tutti quelli che in ogni luogo invocano il nome del Signore nostro Cristo Gesù. Quelli che veramente dipendono di Cristo Gesù, quelli che glorificano a Gesù, quelli che gridano per la presenza di Cristo Gesù nella nostra storia. E il versetto numero 9 continua e dice così: fedele è Dio, da quale siete stati chiamati alla comunione del Figlio suo, Gesù Cristo, Signore nostro. Essere Chiesa è sapere che c'è un Dio che è fedele e che noi siamo stati chiamati a questa comunione con Cristo Gesù. O quanto più comunione con Cristo Gesù, più forte è la nostra santificazione. Perciò la nostra vita in Cristo Gesù è avere comunione, è avere questa identità in Cristo. E è su questa identità che vogliamo camminare questa mattina nella predica. Perciò avere comunione con Cristo, avere intimità con Cristo, amare e desiderare Cristo e ricevere questa presenza e la potenza di Cristo nella nostra vita. Perciò iniziare questo culto è riconoscere che noi siamo consacrati, santificati, perché dipendiamo e abbiamo comunione con Cristo, in Cristo Gesù. Amém? Possiamo pregare in questo momento e pensare nella nostra vita, nella nostra storia, come è la tua comunione con Cristo, come sta la tua camminata di santità. Nosso Padre, essere Chiesa, essere un popolo tuo,
è un privilegio, è una responsabilità. Essere chiesa, essere un popolo tuo, è un grande regalo che tu ci dona. Non è merito nostro, è tuo. Essere chiesa, essere popolo, è vedere Cristo Gesù nella nostra storia, nella nostra vita. Avere comunione con Cristo. Quando abbiamo comunione con Cristo, abbiamo l'identità di Cristo. Quando abbiamo l'identità di Cristo, possiamo proclamare le virtù di Dio Padre. Grazie. Grazie perché in questo momento possiamo celebrare il tuo nome e ringraziare per la storia di questa Chiesa, della tua Chiesa, della tua gente, dei tuoi santificati, dei tuoi consacrati. Ringraziare, oh Padre, perché tu ci hai donato delle persone, dei viti che vivono questa intimità con Cristo Gesù. Grazie per questo momento e questo culto. Noi offriamo solo a te, nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Possiamo stare in piedi? Possiamo cantare, adorare e vivere questo momento con il Signore? Possiamo riconoscere questo Cristo Gesù e adorare a Lui in comunione, uno con gli altri. Já dato un saluto, un abbraccio nella persona al tuo fianco, já preso la mano della persona al tuo fianco e si dato, lodiamo Cristo Gesù assieme, viviamo questo culto di esperienza viva con Cristo Gesù assieme, possiamo adorare Cristo assieme, aprire la nostra boca, adorare e consacrare tutta la nostra storia a Lui in questo momento. Cantiamo e adoriamo. Amen, lodiamo con forza, gloria e onore al nostro Signore, amen? Che possiamo cantare questa mattina celebrandolo per questi 23 anni che Lui ci ha dato, 24, cantiamo. Dialoga al nostro Signore.
Padre, noi ti vogliamo ringraziare per questo momento, Padre, ti vogliamo ringraziare per questo nuovo anno della nostra Chiesa che si conclude, un nuovo anno che inizia, Padre. Ti ringraziamo per tutto quello che tu hai fatto durante questi anni e ti ringraziamo perché noi sappiamo che se la tua Chiesa rispetterà i tuoi comandamenti, se la tua Chiesa sarà con te, Padre, se la tua Chiesa rispetterà quello che tu dici nella parola, Padre, tu sarai con noi, Padre, tu sarai con la tua Chiesa. Noi ti ringraziamo, Padre. Esci dalla tua tenda, oh figlio mio, ti mostrerò le stelle del cielo. Esci dalla tua tenda, oh figlio mio, e ti mostrerò la sabbia del mare, se la esci dalla tua tenda, oh figlio mio, ti mostrerò le stelle del cielo. Esci dalla tua tenda, oh figlio mio, e ti mostrerò la sabbia del mare, se la puoi contare. Se la puoi immaginare, tutto quello che ho sognato per te, figlio mio, ciò che ha fatto la mia mano per te, figlio mio, la mia benedizione sarà su di te. Una nuova storia che ho per te, ed un nuovo tempo che ho per te. Dimmi quanto avrai sperato, mai sentirò la sua bocca, ti benedirò. Una nuova storia che ho per te, un nuovo tempo, ed un nuovo tempo che ho per te. Dimmi quanto avrai sperato, mai sentirò la sua bocca, ti benedirò. Canta solo la Chiesa, cantiamo una nuova storia. Una nuova storia che ho per te. Ed un nuovo tempo.
di tutto quello che noi abbiamo già visto, Signore, darà. Più di quanto avrei sperato mai, sentirò dalla sua bocca, ti benedirò. Una nuova storia Dio ha per me, ed un nuovo tempo Dio ha per me. Più di quanto avrei sperato mai, sentirò dalla sua bocca, ti benedirò. Amen, Padre, ti ringraziamo perché noi sappiamo che tu hai qualcosa di meglio, Padre, per le nostre vite, per la vita della nostra Chiesa. Padre, noi ti ringraziamo perché noi possiamo sentire il tuo amore, Padre. Noi ti ringraziamo perché tu sei sempre accanto a noi, Padre. Ti ringraziamo perché noi possiamo sentirti, possiamo sentire la tua presenza in mezzo a noi, Padre, quando ti cantiamo. Ti ringraziamo in questo momento, che noi possiamo non temere più, non avere vergogna, ma espandere il Vangelo, che noi possiamo continuare a parlare del nostro Dio, che noi possiamo continuare a avere questo cuore disposto al cambiamento, che noi possiamo avere questo cuore disposto al servizio. Io prego che questa Chiesa possa continuare nella presenza del Signore, che questa Chiesa possa continuare a crescere, continuare nella via giusta. Ti ringraziamo, Padre, ti lodiamo ancora. Giubilo Chiesa, prorompi in alte grida di gioia, perché una grande raccolta è già pronta per te. Colui che ti parla è il tuo Dio, il Creatore è il tuo sposo. Compassione di te, non devi temere, non devi più avere vergogna, perché il mio amore da te non si allontanerà. Nessuna pressione, nessuna arma contro il tuo bene potrà mai
Grazie Padre, ti ringraziamo per questo momento, Padre, ti ringraziamo, ti lodiamo, Padre. Ti prego di preparare i nostri cuori per ricevere la tua parola, Padre. Ti prego che noi possiamo prendere questa parola, metterla in pratica, Padre. Ti ringraziamo ancora per tutto quello che tu hai fatto nelle nostre vite, nella vita di questa Chiesa, Padre. Ti ringraziamo nel nome santo di Gesù. Amen. Potete sedervi. Ok, amém, Chiesa? Quali sono le due parti importanti di queste ultime due canzoni? Chi si ricorda? Monique ha ripetuto diverse volte la penultima canzone, che c'è una nuova storia. E questa ultima canzone che cosa ci parla? Allargare la sua tenda, espandere, andare. Interessante la storia di questa chiesa che comincia e dopo c'è una nuova visione, una nuova camminata, una nuova storia e dopo siamo andati a Verona, siamo andati a Belluno, siamo andati a Conegliano, siamo andati a Padova e la chiesa si è andata, è cresciuta. E noi dobbiamo continuare con questa mentalità di avere una nuova visione del Signore, di avere questa nuova storia, di questa crescita. E abbiamo tanti servi qua, e come dice o testo che noi leggeremo tra poco, servi inutili, ok? Che Dio ha chiamato per servire e per fare la sua opera. E noi dobbiamo andare alla destra, a sinistra, ao norte, ao sud, e è così la Chiesa. È una nuova storia. Tante volte pensiamo di essere il nostro posto di conforto, di sicurezza, ma Dio ci chiama a rischiare e andare a un posto dove non c'è la sicurezza o conforto. Questa sera che cosa tu farai? Se qualcuno vuole venire con me a Padova, ci sono 4 posti in macchina. Se qualcuno vuole andare con il pastore Sandro a Conegliano, ci sono 4 posti, 5 posti in macchina. E se qualcuno serve, abbiamo delle persone che possono andare. E è così la Chiesa. Perché tante volte, oggi pomeriggio, riposo a casa, farò uscirò con i miei amici. Così non è la Chiesa. Ok? Perciò tante volte noi vogliamo avere il nostro tempo di riposo, di riposo, di riposo. E nós siamo stati chiamati a servire, a servire, a servire, a servire, a servire. Avete percepito che quando facciamo riposo è pericoloso per noi? Quando stiamo servindo al Signore a nostra vita spirituale, va bene? Já è successo questo con voi? Ok, oggi, ok, parto dalle 4 qua, 4 posti in macchina per andare a Padova, il pastore Sandro parte alle 5 per andare a Conegliano, ok? Riempiamo le nostre macchine con i pastori e voi potete parlare con i vostri pastori, ok? Dopo offrire un gelato a tutti noi. Ok. Luca 17, 7 a 10. Leggiamo questo testo qua, che fa parte di una storia che Gesù chiama la nostra responsabilità e allo stesso tempo, questo Gesù è stupendo, no? Ti dice una frase che per noi, ma Gesù, proprio questa frase, poteva essere un po' più delicato. E tante volte noi vogliamo avere un Gesù un po' delicato e lui è pronto, è molto chiaro. Luca 17, 7 a 10. Se uno di voi ha un servo che ara o bada le pecore, gli dirà forse quando quello torna a casa dai campi, vieni subito a metterti a tavola? Non gli dirà invece, preparami la cena, rimboccati le vesti e servimi finché io abbia mangiato e bevuto. Poi mangerai e berrai tu. Se ritieni forse obbligato verso quello servo, perché ha fatto quello che gli era stato condannato? Così anche voi, quando avrete fatto tutto ciò che vi è comandato, dite, noi siamo servi inutili. Abbiamo fatto quello che eravamo in obbligo di fare. Ho suonato, ho cantato, ho predicato, sono andato in conto di preghiera, ho servito lì, ho pulito la chiesa, sistemato il tavolo. E che cosa Gesù mi chiama di? Servo inutile. Che bello, no?
Tu ti senti tante volte come si dice, nessuno mi considera, nessuno vede quello che io faccio in chiesa, nessuno mi dà una parola. Já è successo con te o solo con me tante volte nella vita? E Jesus está chiamando che cosa? Servi inutili. E é su questo che vogliamo parlare di questa chiesa. 24 anni di storia, quanti battesimi abbiamo fatto? Più di 200 battesimi, nuovo locale, altre sedi. Abbiamo avuto un riconoscimento pubblico, siamo un ente ecclesiastico, abbiamo ricevuto un riconoscimento giuridico, abbiamo il rispetto delle autorità locali, molto interessante questo per la nostra chiesa, una chiesa protestante, abbiamo una rilevanza nella società, abbiamo il rispetto dove andiamo, manteniamo la sana dottrina, c'è una chiesa che guarisce tante persone, tante storie sono state trasformate, è una luce che penetra ovunque va, è un sale che dimostra veramente la chiarezza del messaggio, ossia è una chiesa viva in 24 anni e Gesù guarda noi e ci chiama di servo inutile. Pensate che avete fatto tante cose? Non avete fatto ancora niente. E è quello che Gesù ci sta insegnando. Calma, avete ancora una lunga storia. Noi siamo tante volte fieri della nostra perseveranza, della nostra costanza, siamo fieri della nostra comunità, ma Gesù dice, calma, perché questo orgoglio? Voi siete servi inutili. C'è tanto da fare. Tu hai preso cura delle pecore, tu hai arato la terra, adesso vieni qua, prepara il tavolo. Ah, tu já hai sistemato il tavolo, ancora c'è qualcosa da fare. Perché tu ancora sei un servo inutile. Perciò il problema è che tante volte noi pensiamo che abbiamo fatto tanto e meritiamo qualcosa e abbiamo bisogno di un riposo o abbiamo bisogno di qualche medaglia, qualche regalo. E nós não estamos capendo veramente o significado de essere cristiano, nós não estamos capendo o significado de sacrifício, nós não estamos capendo o significado de amar e dar a própria vida, nós não estamos capendo o significado de essere uma chiesa rilevante e pronta a morire per gli altri. Perciò che noi siamo servi inutili, nonostante tutto ciò che abbiamo fatto. E noi siamo grati a Dio perché Dio ha fatto tante cose con questa chiesa. Abbiamo passato dei momenti molto difficili, ma allo stesso tempo quando guardiamo oggi vediamo Dio ci ha protetto, ci ha guarito, ci ha sostenuto, ci ha fortificato e tante persone ancora stanno vivendo questa fase com Cristo Gesù. O problema è che quando noi vogliamo ringraziamento, apprezzamento pelo nosso servizio, o problema è che noi pensiamo che noi abbiamo merito di qualcosa, che siamo la Chiesa Battista Agape. Questo è un problema. Ma quando noi cominciamo a riconoscere che siamo dei servi inutili, quando abbiamo visto che dobbiamo fare tanto per il Signore, è lì che Dio sta dicendo, continuate, io sarò con voi. Perciò voi che siete servi inutili, continuate. Avete fatto tante cose questa mattina? Andate con i vostri pastori a Padova, a Conegliano oggi. Andate a servire, c'è ancora tanta cosa da fare. Qual è il talento? Qual è la capacità? Cosa il Signore ti ha dato da fare? Continua a rimboccare le maniche, continuate a servire e continuate a essere servo inutili. E è interessante che questo testo è un testo che sta collegato a un testo di prima. Che cosa è scritto prima? Chi ha letto nella sua Bibbia prima? Che cosa stava parlando prima? Potete aprire le vostre Bibbie. Luca 17, non c'è scritto qua. E è interessante che questo servo inutile, Gesù stava parlando dopo che lui stava parlando di una storia di perdono. E è questo il punto delicato della nostra vita. Perdonare quello che ti hanno offeso. C'è un testo del perdono, c'è un testo che parla della fede e c'è un testo adesso che parla di servo inutile. E questo collegamento che Gesù ti fa, ti insegna il principio che per avere una identità di essere chiesa, il perdono è la caratteristica più forte. Quando comincio a manifestare questa identità del perdono e anche perdonare quelle situazioni più difficili, Gesù sta dicendo, servo inutile. Perciò io sto manifestando qualcosa profunda e spirituale che non è un agire, un lavorare, ma qualcosa molto più profunda. E Gesù sta dicendo, servo inutile, perché tu hai perdonato quello che tu doveva fare.
perché mio Padre ha perdonato a te. Io sono stato sacrificio per voi. Perciò un marchio di una chiesa non è aprire le altre sedi, un marchio della chiesa non è andare dall'altra parte a servire, a suonare, a predicare, stare nel gruppo di preghiera. Un marchio della chiesa qual è? Qual è l'identità di essere popolo di Dio? Quando io perdono i miei fratelli, quando io manifesto la grazia del perdono. È questa l'identità della chiesa. Dove la gente arriva tutti ammalati con tante situazioni difficili nella vita e trova una comunità dove vive la grazia del Signore e non si sente giudicata, ma si sente amata e si sentirà perdonata. Perciò la ricchezza di una chiesa è quando si manifesta questo perdono e questo principio. A che cosa serve avere una bella lode? A che cosa serve avere una bella predica? A che cosa serve una chiesa tutta organizzata, sistemata? Se non c'è dentro della chiesa la caratteristica di una grazia del perdono, dove la gente può amare e guarire le altre persone e trasformare le persone con la potenza del perdono. È lì che io comincio a scoprire la bellezza di questo dono che Dio ti dà. Perciò che o perdono, è interessante che questo testo qua, Gesù estava parlando del perdono e um apóstolo ha chiesto a Gesù che cosa? Aumenta-te lá, che si ricorda? Aumenta-te la fede. Perché para perdonare quella persona ali, eu devo avere fede. C'è qualcuno qua che per te ancora non va giù o no? C'è qualcuno qua in questa sala che per te oggi aumenta la tua fede e va a perdonare quella persona e va a abbracciare quella persona. Dopo avremo una torta, prendi la torta e offre quella persona e può darsi che quella persona avrà 40 torte davanti a sé, fette di torte. Ossia, io devo imparare che questo principio, questa identità deve essere la chiarezza della Chiesa e imparare a perdonare i miei fratelli. Perciò il perdono è l'identità del cristiano. La Chiesa sana è quella chiesa che siamo dei servi inutili che perdona uno agli altri. La chiesa sana è quella che quando uno sbaglia contro di me, io sono pronto a perdonare e abbracciare quella persona e non importa quello che ha fatto. È lì la chiesa sana che Dio desidera. A che cosa serve celebrare 24 anni se noi stiamo com amarezza com i fratelli, com i dolori com i fratelli? Io non vorrei vedere quello fratello e se quel pastore che predica oggi eu non vado in chiesa, qual è il pastore che predica oggi? Che cosa storia è questa? La identità di essere la chiesa viva, la chiesa che appartiene al Signore, è quella che ha l'anima guarita e che vuole guarire gli altri. Io perdono. Perciò noi tante volte creiamo un'amarezza senza rendere conto que o perdono é a nossa grande liberazione. Tu ce l'hai qualche amarezza con qualche fratello e sorella? Che tu sia guarito. O problema è con te. Amarezza è un dolore profondo di anima. Perciò io devo manifestare questa grazia. Dio manifestou questo per noi. E ora come figli e discepoli di Gesù noi dobbiamo manifestare lo stesso perdono che Dio manifestou per noi. E non venga con quella di giustificativa sbagliata. Ma Dio è Dio. Dio perdona. Ma io sono essere umano, ho la difficoltà. Chi già ha fatto questa scusa? Io ascolto tante volte, Dio è Dio. Ma Dio sta dicendo, Caio, lo stesso modo come ti ho perdonato, tu devi perdonare i tuoi fratelli. Lo stesso modo, Caio. È così che funziona. Perciò se tu fai parte della Chiesa viva, perdona, Caio, semplice. Ok? Ama. Ok, Caio. Lo stesso modo che ho fatto con te. Tu hai ricevuto il perdono di Dio? Sicuramente. E adesso noi dobbiamo manifestare lo stesso perdono agli altri. Non c'è diversità. Matteo 6, 14 e 15, che cosa dice? Matteo 6, 14 e 15. Perché se voi perdonate agli uomini le loro colpe, e o Padre vostro celeste perdonerà anche voi. Ma se voi non perdonate agli uomini, neppure o Padre vostro perdonerà le vostre colpe. Che cosa sta affermando questo testo?
coisa está afirmando? Nós conosciamo questo testo. A che cosa serve conoscere se não vive? Che cosa está dizendo questo testo? Se io non perdono, non sarò perdonato. Se io non sarò perdonato, o meu rapporto con Dio crolla. La mia intimità con Dio finisce. L'amarezza comincia a inondare il mio cuore. Perciò, quando io sto perdonando, io sarò perdonato. Io avrò intimità con mio Dio. Se io non perdono, io non sarò perdonato. E o meu rapporto com Dio finisce. É quello che Gesù ci sta insegnando. Perciò rifiutare di perdonare è rifiutare il perdono di Dio nella mia vita. Nós perdemos intimità con il Signore. Quante persone nós conosciamo che soffrono con questa area di perdono? Un'amarezza, perché non ha deciso di perdonare. E nós sappiamo che ci sono delle situazioni molto difficili, ma Gesù non sta dicendo delle situazioni difficili o facili. Gesù sta parlando di perdonare a tutti. Tu hai difficoltà di perdonare qualcuno? Se tu stai com dificuldade de perdonar qualcuno, tu está havendo uma grande dificuldade no teu rapporto com Dio. E se tu está havendo uma dificuldade no rapporto com Dio, a tua vida espiritual está crollando. Libera o perdono, guarisce la tua anima e ritorna a avere intimità con il Signore. Il tuo fratello non è facile. La tua sorella che ha fatto quello non è una persona facile. Ma Dio non sta dicendo che quelli che sono facili non sono facili. Dio sta dicendo perdona. La Chiesa è una cosa stupenda. Mi piace la Chiesa qua in Europa, no? Ero in Brasília adesso, ma in Brasília 90% dei membri, quasi 100% sono brasiliani, no? Adesso stiamo con una grande comunità di venezuelani là a Curitiba. E è molto interessante di vedere questa comunità grande di venezuelani. Ma qua no, abbiamo gente da tante nazioni diverse. E tanti sono molto difficili e molto diversi. Ma chi ha inserito questa persona al mio fianco? Dio. Chi ha inserito quella persona al tuo fianco? Dio. E quella persona difficile di essere amata, chi ha inserito? Dio. Perché tu devi cambiare. Tu devi cambiare. Tu devi passare per una trasformazione profonda di Cristo Gesù. Tu devi vivere questa esperienza di fede con Cristo Gesù. Sei tu. Perciò la persona che Dio inserisce al tuo fianco è un regalo di Dio per la tua trasformazione. Perciò non sono io a scegliere le persone che stanno intorno a me. Perché nella mia ipocrisia spirituale io scelgo le persone più simili a me. Lo stesso modo di parlare, lo stesso stile, lo stesso tutto. Oh, questa non è Chiesa. La Chiesa è questa diversità, questa ricchezza, è questa camminata con diverso, è questa camminata con le persone che sono difficili. È lì che c'è la Chiesa, che io comincio a imparare a amare quelli che sono diversi. Ci sono posti qua davanti, ok? Può venire qua. Ok. Ou seja, è questa la Chiesa. Perciò che Gesù insegnava questo principio, perché questa area è delicata nella nostra vita, perché noi siamo giudici degli altri, noi combattiamo contro gli altri, noi siamo giudici delle persone e non amiamo le persone. È quello che noi stiamo soffrendo oggi, perché nel momento che io non perdono, perché io sono la vittima, e io ho più conoscenza degli altri, è la mia superbia che impedisce questo. Ma da quando tu sei la vittima? Quello che tu hai fatto con Cristo Gesù, quello che tu hai fatto con Dio, tu non meritavi nessun perdono. E Dio ha dato il suo figlio Gesù per soffrire e morire sulla croce per te, perché ti ama. Perciò questo principio di Dio devo trasferire alle altre persone. È questo modo che devo camminare. Perciò perdonare significa abbandonare i nostri diritti, abbandonare il mio orgoglio, è dare un passo contrario alla mia volontà. Quanto difficile guardare le persone negli occhi
Ma quando eu comincio a abbandonare la mia volontà, abbandonare il mio diritto, abbandonare il mio orgoglio, io posso guardare negli occhi di ogni persona e perdonare e liberare il perdono e stare bene con ogni persona. Se tu hai difficoltà di guardare negli occhi di una persona, perché tu non hai perdonato? C'è qualche persona che tu scappa? Non hai perdonato. Hai un problema di amarezza, hai una sofferenza e tu devi liberare questo. È questo che Cristo ti insegna. Perciò la Chiesa viva, la Chiesa che Dio desidera è questa. E Gesù ti dirà che cosa quando tu perdonerai una persona? Servo inutile. Ah, Caio, tu hai perdonato quello che ti ha fatto questo. Ah, ok, ótimo. Tu stai seguendo il mio insegnamento. Ma non dimenticare, Caio, tu sei un servo inutile. Che questa superbia di pensare, ho perdonato, ho fatto benissimo. Servo inutile. È quello che Gesù ti insegna. Perciò tu ti fidi no Signore, perdona. È semplice. Tu hai fiducia no Signore, perdona. Perciò che perdonare significa imparare o quanto io sono cattivo. Ou tu ti pensa di essere una persona buona? Tu sei cattivo. Può dire alla persona a tuo fianco, io sono cattivo. Io sono cattivo. Ah, che io sono. Tu non sei buono. Ah, e quando tu perdona, eu sono un servo inutile. È così. Questo toglie la nostra superbia, toglie il nostro orgoglio, toglie la nostra arroganza, toglie tutto quello che io sto costruendo dentro di me stesso. Toglie tutto questo e mi fa essere un servo. É questo che Gesù ti insegna. Nós siamo cattivi, e non lo so voi, ma io penso che eu conosco delle persone che hanno un quaderno con tutta la storia, perché la Maria, no giorno 4 di settembre, alle ore 15:32 do anno 1986, ha detto quella frase che fino a oggi è qui. E no caderno continua, né? Perché o Giuseppe, no giorno 4 di settembre, alle ore 4:50, in quella piazza centrale, in quel momento davanti a un caffè, mi ha detto quello e ha fatto questo contro di me. Io ancora ce l'ho qui. Gente, io mi spavento tante volte che questo che sto parlando sembra una battuta, ma non è battuta, è vero. È vero. Eu ho conosciuto delle persone che hanno fatto un elenco delle sofferenze perché non vengono in chiesa. Ma un elenco, perché Pastore Caio tu hai fatto questo, anche con te Pastore Santo ha fatto questo, e della gente comincia a nominare nome per nome, e comincia a dare le data. Já mi è successo questo? No? Sono ancora qua. Ah, Pietro, sono ancora qua. Eu comincio a pensare, ma il problema sono questi, o il problema è l'amarezza in questo cuore? E quando tu cerca di girare la storia per fare vedere che il problema è tuo, entra il mio nome in quello caderno, né? Pastore Caio, in quello giorno mi ha detto che il problema sono io. Adesso la ragione più importante di non venire in questa chiesa. E se lui, cari, prendiamo questo quaderno con colore nero, strappiamo, liberi il perdono, fa una pulizia nella tua casa, fa una pulizia mentale della tua vita e del tuo cuore, libera questo. E quando tu buttare via questo, tu dirà, io sono un servo inutile. E dopo tu dirà, perché ho mantenuto amarezza 15 anni con Paolo e adesso c'è Paolo questo? No. Calma! La tua arroganza, la tua prepotência ti impedisce di fare questo. Ma quando ti umilia davanti ao Signore, tu vedrai che il problema sei tu. Eu perdono. Perché mentre tu stai serbando questo nel tuo cuore, il tuo rapporto con Dio è finito. È quello che la parola dice, non sono io. Perché Dio non sta mi perdonando. Perciò io devo guardare quelle persone difficili, ci sono le persone difficili. Tante volte io con il Pastore Santo parliamo e il Pastore Caio è difficile, Pastore Santo. Ma sono regali che Dio ci ha donato. Dobbiamo imparare a vivere con queste persone.
Dobbiamo amare queste persone, dobbiamo abbracciare, stare assieme con queste persone. Ma è difficile. Ma qui c'è la mia morte di Caio. E se non c'è la mia morte, eu não riesco a camminare con le persone difficili. E eu sempre digo, se tu pensa que não ci sono le persone difficili, entra nella tua camera o vai in bagno e guarda nello specchio e lì tu troverai la persona più difficile di questa comunità. La persona più difficile della tua casa sei tu. Non è il tuo marito, la tua moglie, i tuoi figli, i tuoi genitori, sei tu. Tu sei una persona complicata. Io sono. Mia moglie che tante volte mi guarda, non mi dice, grazie a Dio, ma mi guarda, ma il suo sguardo la rivela, no? Ma almeno lei mi ama. E è così la vita. La Chiesa sana è fatta delle persone difficili e difficile di essere amata umanamente. Ma la Chiesa sana, dove sono le persone difficili che si ama spiritualmente e si guarisce, si trasforma spiritualmente. Noi dobbiamo vivere con le persone che veramente vivono questa esperienza con il Signore. Persone amare creano conflitti e distruggono le altre persone. Una chiesa dove sono le persone normali sbagliano, dimostrano che esiste un cristianesimo vero. Noi siamo normali, tutti noi sbagliamo. Ah, ma naquela chiesa succede questo? Succede. Ma succede. E se voi sapete, venite qua lunedì o martedì un giorno per parlare con me, con il pastore Sandro, e vi faccio sapere tanti gli altri problemi dentro. Succede, è una chiesa normale. Una chiesa anormale sono quelli falsi spirituali, falsi santi, che non ci sono. Siamo persone normali, sbagliamo, ma nella anormalità della vita qua si perdona, si ama, si suona insieme con queste persone, si canta insieme con queste persone, si fa un piccolo gruppo con queste persone, si fa un incontro di preghiera con queste persone. E queste sono le persone anormali che si perdonano. Tu vuoi essere un normale o un anormale? Ah, essere un servo inutile, anormale, che cammina con le persone difficili, è il prezioso della Chiesa, è la libertà della Chiesa, è la Chiesa viva che Dio ci insegna. Umanamente è impossibile perdonare, ma spiritualmente è un'azione di un servo inutile. Perciò la fede fa parte del perdono, perché la mia giustizia non riesce a vedere quello che Dio può fare quando io perdono. Interessante che la Bibbia dice che la nostra giustizia umana è come un trapo imundo, non serve a niente. Ma quando comincio a avere la fede, io manifesto perdono, io comincio a credere che questo perdono trasformerà la mia vita e la vita delle persone intorno a me e guarirà tante persone per fede io manifesto. Perciò che gli apostoli hanno detto, pastore, Gesù, che la nostra fede possa crescere, che la nostra fede possa aumentare. E la tua fede aumenterà quando tu cominci a manifestare il perdono. È con la parola. E quando tu cominci a mettere in pratica, tu vedrai che la tua fede crescerà. Tu já percebi che quando tu perdona una persona molto difficile che ti ha fatto delle cose molto grosse, molto difficili contro di te, tu hai visto grandi miracoli del Signore? Vero, già è successo tanto nella mia storia, nella mia vita e nella storia di questa chiesa. Quando tu perdona, tu vedrai i miracoli del Signore. Quando tu perdona, tu vedrai delle trasformazioni che tu non poteva neanche immaginare. La fede. La Chiesa senza perdono è un club di persone con risentimenti e che cominciano a avvelenare gli altri. Quando si comincia a creare quei gruppetti che siamo simili, è un gruppetto che si pensa sentirsi meglio degli altri e comincia a avvelenare gli altri e questo gruppetto comincia dopo a finire, a morire, perché quella troppa similitudine non crea vita. Ma nella diversità è lì che c'è la vita, è lì che tutto si muove, è lì che lo Spirito Santo di Dio agisce, è lì che si trasforma, è lì che ci sono i problemi, è lì che ci sono difficoltà, è lì che c'è il perdono, è lì che c'è la guarigione, è lì che c'è la crescita, è lì che c'è la vita, perché Dio ha inserito le persone così. Perciò la decisione di essere una chiesa piena di amarezza o una chiesa piena di grazia del perdono del Signore è una decisione mia. È una decisione mia. E Dio ci ha chiamato e ci ha donato delle persone per essere servi inutili perdonando gli altri. Siamo mondanamente esperti in criticare e giudicare,
e uccidere gli altri. Ma di cristiani noi non vediamo questo comportamento. Cristiani perdonano e non criticano gli altri. Luca 17,5. Perciò anche qua, questo testo che abbiamo parlato prima. Chi legge per noi? Una voce forte. Sto sentendo la mancanza della tua voce, carissimo. Vai là, alza la tua voce. Ah, Jesus stava parlando del perdono, che cosa gli apostoli hanno detto? Io devo avere fede, né? Con la fede noi possiamo sorpassare l'amarezza di un sicario assassino in mezzo alla gente e diventare un servo inutile per perdonare. Con la fede io perdono. Come tu sei con perdono? Quelli che sono pronti a perdonare continuate seduti. Quelli che vogliono vivere nell'amarezza potete alzare e dare un grido. Oh, nessuno, ok? Andiamo avanti. Servire, servire, servire. Questo testo parla di questo servo inutile che serviva. Interessante la storia che Gesù racconta. La persona stava arando il suolo, oppure stava prendendo cura delle pecore, ma quando arriva a casa per mangiare, il padrone ha detto, rimboccati, preparati, perché adesso devi preparare il tavolo, prepara la cena, serve da mangiare, serve da bere, e dopo, che cosa vem della frase? Sei un servo inutile. Ok, il pastore Caio arriva adesso, comincia a dire, Paolo, sabato tu prepara la lode, ma domenica anche tu sistema questo, e domenica sera tu vieni a Padova a comer, e questa settimana abbiamo bisogno di tu anche nel gruppo personale a cantare, ok? E non dimenticare tu sei un servo inutile. E tu mi dirai, ritorno in Brasile com esse pastor e não voglio più. Ossia, è quello che Gesù sta insegnando. Eu fatto da preghiera, ho fatto questo. E il pastore mi dice, ancora c'è questo. E ainda servo inutile. È questo che Gesù sta insegnando. Mi piace tanto Gesù, no? Gesù è stupendo, no? Tutto quello che non vorrei ascoltare Gesù, pá! Tutto quello che io vorrei, Gesù vieni nel mio cuore, calma mio cuore. E Gesù guarda, cosa? Tu sei un inutile ancora. Questa tua amarezza di cuore, Gesù, pá, è pungente. E questo Gesù è stupendo perché Lui vuole trasformare la mia vita. Qual è stata la terza canzone, Monique? Una nuova? Canta, guarda. Olha lá. C'è la strofa della nuova storia lì? Se riesce là o cantico. Olha lá. Cantiamo. Una nuova storia. Sabe, quella storia, la preoccupazione, adesso ho parlato con tanti pastori in Brasile, la preoccupazione là è quella, stiamo diventando tanti credenti nominali. Só per dicono che sono cristiani, vengono in chiesa, ma non c'è più quello amore e la passione per Cristo. Non c'è la trasformazione. Abbiamo delle chiese grandissime oggi, ma tanto nominali. Noi non possiamo arrivare a questa pazzia, a questa morte della Chiesa, di essere un cristiano nominale, di essere appartenente alla Chiesa Battista Agape só per nome. Una nuova storia è una trasformazione spirituale nella mia vita. Una nuova storia, una obbedienza alla parola del Signore completamente. Una nuova storia, io devo camminare in un modo diverso. Usciamo di questo legalismo religioso, di questo essere membro di una chiesa che non porta trasformazione e frutti. Cantiamo una nuova storia. Andiamo alla destra, a sinistra, a norte, ao sud. Una nuova storia, ma con una pigrizia mentale, una pigrizia spirituale. Che nuova storia! La Chiesa farà novamente in 25, 40, 50 anni se avremo una nuova storia di trasformazione spirituale. Quando c'è un gruppo di persone che desidera Cristo di essere trasformato, santificati. E tu sarai servo inutile ancora. Perché basta di essere appartenente a una chiesa
e continuare a com parolacce, a rubare, a mentire, a sgridare, a proferire delle cose non cristiane, a abbandonare le responsabilità, a avere amarezza nel cuore. Che cristiano è questo? Servo inutile, ara, prende cura di pecore, arriva a casa, sistema o tavolo, prepara da mangiare, prepara da bere, e forse c'è qualcosa di più, ma fa con passione per il suo Signore. Quanta scusa noi troviamo per non fare l'opera del Signore? Quanta scusa! Il Signore sta dicendo, c'è tanto da fare, ma cominci a inserire il tuo amore nella mia vita, e là tu non troverai scusa. Tu avrai passione per questa opera. L'opera del Signore non avrà pausa. L'opera del Signore di questa Chiesa è servire sempre. Noi dobbiamo essere costanti, e questa è l'altra identità della Chiesa. La prima forte identità è il perdono. L'altra forte identità è la costanza, perseveranza. Quali sono le responsabilità che tu hai preso no ministério qua in Chiesa? Quali sono? Quante coisas já hai abbandonato? É falta de mancanza di costanza. Puoi immaginare Gesù camminando sulla terra e se mancasse costanza, non andava fino alla croce, non soffriva sul Getsemane e non andava fino alla morte, è stato costante e perseverante fino alla fine, ubbidiente fino alla fine. Deve essere con noi. Ubbidienza non è concordanza, já abbiamo parlato diverse volte. Concordanza só faccio se io sono d'accordo. Questo non è obbedienza. Obbedienza è fare quando io non sono d'accordo. E camminare con il Signore non è essere d'accordo, è obbedire a quello che il Signore mi chiama a fare. Perciò il servo non si ferma, neanche quando è stanco. Il servo non si ferma, non abbandona i suoi impegni. L'opera del Signore si fa con fatica, e molta fatica. 1 Corinzi 15:58. Perciò, fratelli miei carissimi, state saldi e potete parlare, non c'è problema. Saldi, incrollabili, sempre abbondante nell'opera del Signore, sapendo che la vostra è per fatica. È semplice alzarsi alle 7 del mattino e venire qua? No. Ma è la fatica, non è vana nel Signore. Sabe che cosa è successo con la mia chiesa in Brasile adesso? Olha lá cosa è successo con questo movimento. La chiesa ha un logo per circa 2000 persone. Ma só che il culto dalle 9 del mattino e il culto dalle 11 pieno. Proprio quando ero là, hanno iniziato il culto alle 8 del mattino. Quelli della Lodi devono suonare alle 8 del mattino, il secondo culto alle 10 del mattino e il terzo culto al mezzogiorno. Lo stesso gruppo musicale, lo stesso pastore che predica 3 volte al mattino, lo stesso gruppo dell'accoglienza, lo stesso gruppo che fa un servizio in quella domenica. Alle 8 del mattino, loro già erano lì alle 6:30 per preparare tutte le situazioni. È bello o non è bello? Ah, pastore, avere una chiesa piena di gente è stupendo. Ma ci sono adesso piena di lavoro. Io ho parlato con il pastore e qual è il gruppo che ha creato più difficoltà, pastore Caio? Non è stato facile, soprattutto con la scuola biblica, ma anche il gruppo musicale. Puoi immaginare, loro devono cantare e suonare 3 volte al mattino. E c'è il culto anche alla sera. Ma questo è già un altro gruppo che fa. Ma potete immaginare? Possiamo dire un amen che possa succedere questo qua? Ok, Jacqueline, tu sarai 3 volte. Potete immaginare? Che privilégio, che fatica! Ma questa è la Chiesa di Dio. E quando finisce il culto verso alle 1:30, cominciate a suonare e prepararsi alle 7:30, alle 7 o prima, e deve uscire dalla Chiesa alle 1:30, alle 2, alle 2:30. E quando finisce il culto, che cosa o pastor dirà a te? Sei un servo inutile. Che bello. Tutto quello che volevo ascoltare del mio pastore. È così. La Chiesa viva, l'identità della Chiesa è quando c'è la fatica nell'opera del Signore.
c'è impegno nella opera do Signore, c'è esforço, non c'è prezzo, eu sono sempre disponibile. Ebrei 10, 36, 39, infatti avete bisogno di costanza, affinché fatta la volontà di Dio, non la nostra, otteniate quello che vi è stato promesso. C'è una promessa. Ora, noi non siamo di quelli che si tirano indietro a loro perdizione, ma di quelli che hanno fede per ottenere la vita. Quelli che ritornano vanno alla perdizione. Quelli che abbandonano la responsabilità vanno alla perdizione. Ma quelli che sono costanti avranno un segreto, un premio, un regalo, una promessa e otterrà do Signore. Quanto é prezioso vedere delle persone che prendono l'aratro e non guardano indietro. Quando eu prendo l'aratro, eu não posso guardare indietro, eu vado avanti, eu faccio la opera. Quanto é bello vedere le persone che quando prendono la responsabilità possiamo essere sicuri che manterranno. È questo che il Signore desidera. Perciò quando lo sguardo in Cristo, la mia vita sarà trasformata. Quando lo sguardo in Lui, la mia vita sarà cambiata. Perché io amo di passione questo Cristo Gesù. È questa opera che il Signore desidera da noi. Perdonare e servire con fatica. Sei pronto? Se sei pronto, potete parlare con me, con il pastore Sandro, e che i prossimi 24 anni possiamo vedere questa chiesa moltiplicando e possiamo vedere questa chiesa crescendo e arrivare al momento di fare 2 culti, chissà 3 culti, e vedere questa gente servindo. E tu dirà, ma la chiesa è più grande. La chiesa è più grande, ma sono le stesse persone, non dimenticare. È loro che fanno tutto. Così è con noi. È questo il privilegio. Io vorrei finire questa meditazione con Romani 8, 14 e 16. Noi siamo servi inutili perché facciamo quello che dobbiamo fare. Siamo servi inutili perché perdoniamo perché dobbiamo fare. Ma qua c'è un segreto, che è Romano 8, 14 e 16. Infatti, tutti quelli che sono guidati dallo Spirito di Dio sono figli di Dio, se lo Spirito Santo mi guida. E voi non avete ricevuto un spirito di servitù per ricadere nella paura, ma avete ricevuto lo spirito di adozione, mediante il quale gridiamo, Abba Padre. Lo Spirito stesso attesta insieme con il nostro spirito che siamo figli di Dio. Lo Spirito Santo ti guida? Lo Spirito Santo sta guidando la tua vita? Sì o no? Eu spero di sì. Adesso c'è un'altra storia. Lo Spirito Santo mi guida. Ma qua io devo, quella parola che tante volte diventa una parolaccia per i cristiani, eu devo ubbidire. Lo Spirito Santo mi guida perché sono suo figlio. E lo Spirito Santo dentro di me mi guida e mi insegna. Ma la decisione di perdonare, la decisione di servire, la decisione della fatica, la decisione dell'impegno è mia. È qua l'obbedienza. E l'obbedienza è contrario al mio volere. È qua che il Signore ci vuole vedere. Preghiamo. Una nuova storia Dio ha per te. Abbiamo parlato 2 punti fortissimi oggi, che è il perdono e la fatica di servire. Sono 2 aree nella vita che tante volte sono le aree deboli nella nostra vita. Una costanza, una responsabilità, un impegno con fatica, non importa tutte le proposte, ma la mia responsabilità io mantengo. E perdonare quello che mi hanno fatto qualche sbaglio, qualche torto. Questa identità appartiene alla Chiesa viva. Com'è la tua vita oggi in questi 2 punti? Sei pronto a perdonare e guardare negli occhi delle persone che ti hanno offeso?
Sei pronto a prendere quel quaderno con l'elenco di cose e dire basta? Sei pronto a ritornare alla opera del Signore e servire con costanza, perseveranza, con fatica? O primo arriverà. Confessa al Signore adesso. E puoi dire al Signore in questo momento: Dio, tu sai che il mio cuore oggi c'è un'amarezza con quella persona, ma io vorrei liberarmi di questo e non essere schiavo di questa situazione, ma essere libero per te. Perdona, perché io non ho perdonato, ma adesso io perdono e sarò libero. E il tuo perdono arriverà. Tu sai, oh Padre, che no passato ho preso la decisione di fare questo, servire in questa area, e dopo, quando è arrivato tanta cosa, ho lasciato, ho trascurato. Io vorrei vedere novamente o senso della fatica e della costanza nella tua opera. Nosso Padre, tu ci hai perdonato, siamo nuova creatura. Grazie, Padre. Servirti, oh Padre, è un privilegio, con fatica. Quando leggiamo le storie dei personaggi, di tanta gente che hanno fatto servizio con rischio di vita, cosa stiamo facendo noi? Rischiare. Io ti ringrazio, Padre, per questa chiesa, questa gente, questo gruppo qua. Io ti ringrazio, Padre, la bellezza di questa tua chiesa. Sono le persone che con fatica e perdono hanno costruito questa identità. Continua a benedire, oh Padre, e a fortificare questa chiesa, a eseguire tutti i tuoi sogni e progetti. E che questa chiesa possa andare al nord, al sud, a est, a ovest, andare dappertutto, a proclamare, a parlare di Cristo. Che questa chiesa, Padre, le persone possano vedere la tua opera come un regalo, un privilegio. E questa chiesa, Padre, possa vedere che ogni sbaglio è un privilegio di perdonare. Grazie. Benedice il tuo popolo, la tua chiesa. Guarisci nel nome di Gesù. Amém, Signore. Amém. Siamo dei servi? Inutile. Se qualcuno comincia a lamentar-se, perché io ho fatto questo, può dire, sei servo inutile. Ma può dire, Dio ci ha perdonato, perdona. E camminiamo insieme in questo processo. Alleluia, Chiesa. Quale sarà il cantico? Isaia 54. Eu stavo pensando di fare quello di nuovo, terzo, e lasciare Isaia per dopo il messaggio, va bene? Può essere? Ok, va bene, Larissa, grazie. Monique non era molto favorevole. Ok, cambiamo cantico. È il pastore Caio, ok? Facciamo questo terzo canto che abbiamo cantato, una nuova storia. E mentre cantiamo questo cantico, noi possiamo vivere questa esperienza di una trasformazione nella nostra vita. È una nuova storia, cari. Eu non so cosa sarà tra 24 anni prossimi, ma che sia una nuova storia in questa chiesa e nella tua storia, nella tua vita in questa chiesa. E quello che faremo adesso è contribuire, è offerta delle decima, è la nostra responsabilità. E offrire è un privilegio. Eu non so come tu sei con Dio, con la decima, con le offerte. E se tu sei tirchio, tu vuoi risparmiare, calma, con il Signore a liberalità di dare, offrire, è fede, è sapere che il Signore prende cura di me
E è quello che faremo. Gesù ci ha istruito questo. Perciò faremo questo momento di regalo alla nostra Chiesa, come offerta, le 10 offerte, che possiamo fare con questo una nuova storia. E cantiamo, offriamo e viviamo questa esperienza con il Signore. Possiamo stare in piedi? E poi cantiamo questo cantico e dopo le avvisi cantiamo Isaia 54. Ok. Ti mostrerò le stelle del cielo.
ti invito in questo momento, se tu puoi, ginocchiarti, e noi staremo pregando. In questo momento noi chiamiamo di consacrazione, consacrare le decime e le offerte, consacrare la nostra vita e consacrare la Chiesa di Dio. Preghiamo adesso e possiamo stare in questo momento consacrando una nuova storia. Nosso Padre, siamo qua davanti a te inginocchiati. La Chiesa è tua. Un giorno, Padre, tu hai messo nel cuore di un gruppo di persone per avere questa Chiesa qua. Queste persone sono state obbedienti. Hanno camminato, Padre, per fede. Hanno vissuto questa consacrazione a te. E adesso, Padre, novamente un nuovo tempo. Questa Chiesa è consacrata a te. Siamo noi. Ogni persona qua è consacrata a te, in perdono, in fatica di servizio. Ogni persona, Padre, qua che la tua Chiesa è consacrata a te, a continuare a servire con impegno a una opera che è tua. Le tue benedizioni spirituali siano con la tua Chiesa, Padre. La tua potenza spirituale sia con la tua Chiesa. Guarisci, trasforma, fortifica, Padre, e riempie la tua Chiesa, Padre, con la potenza tua e con i tuoi doni spirituali, con le manifestazioni spirituali tue, Padre. Che questa Chiesa possa camminare viva, potente, efficace, precisa in te, oh Padre, a proclamare le tue virtù, oh Dio. Grazie perché siamo stati chiamati a servirti con impegno. E grazie, oh Padre, per la tua gente e il tuo popolo. Nel nome di Gesù, questa Chiesa è tua. Amen, Signore. Amen, Signore. Amen. Dio benedica. Può dare un abbraccio alle persone vicino, lontano da te. Un abbraccio e dire: continua con la fatica, continua a servire, continua a perdonare, continua a amare, continua a vivere questa esperienza viva con il Signore. La Chiesa siamo noi. La Chiesa siamo noi in questo grande impegno che il Signore ci ha donato, ok? Gli avvisi. Quali sono gli avvisi per oggi? Ok, haga musica, penso che c'è. Questo è più vecchio, eh? Ok, Ministero Sociale, ok? Ci sono raccolte, ringraziamo la Chiesa che mi hanno detto oggi che hanno portato tantissima cosa e possiamo continuare ogni domenica. Quanti chili di pasta tu ce l'hai a casa? Sicuramente più di 5-6. Porta almeno uno, ok? Se è meno di 2, parla con i pastori che noi daremo a te gli altri, ok? Va bene? Quanti spazzolini dentali tu ce l'hai a casa? Porta uno, la gente qua intorno a noi hanno bisogno, ok? E grazie Chiesa per questo regalo che avete fatto alla opera del Signore con fatica e continuiamo a servire, a donare alle persone. Abbiamo questo rapporto con il Comune di Villorba, sono tantissime famiglie che stiamo servindo e portando questa grazia, questo amore di Dio, ok? Avanti, Agape Kids, cos'è? Ti piace lavorare con i bambini? Hai dei figli? Ok, Emanuele era qua, dove è Emanuele? Ok, potete parlare con lui e è anche un servizio al Signore lì che facciamo con fatica, amen? Ok. Rallegrati, 29 di marzo sarà qua a Treviso, sarà nella nostra chiesa, ok? Non sarà più a Pordenone, sarà qua, perciò 29 di marzo alle ore 18:30, ok? Lo stesso orario dei nostri culti con i nostri ragazzi, ok? Staremo facendo questo, sono le diverse chiese della regione del Veneto che siamo qua, e non solo del Veneto. Ok, gli altri avvisi? Ok, ce l'ho ancora. Chiesa, 1° maggio noi vogliamo fare un incontro con tutti i membri della Chiesa. Se tu non sei membro, pastor, volevo essere presente, puoi venire, non c'è nessun problema. Ma noi vogliamo parlare con la Chiesa, camminare, pianificare, decidere, stare assieme. 1° maggio, ok? Non dimenticare di questa data. Il nostro carissimo fratello Furio ha promesso tanto pesce che farà qua per noi, ok? E anche dove Giandro anche ha offerto con Daniel la picanha, così avremo qua abbondanza di picanha e di pesce, ok?
Se tu non ti piace pesce, avrà la picanha. Se non ti piace la picanha, avrà pesce. Se ti piace tutte e due, faremo tanti pomodori per te, ok? Ok, così faremo una giornata piena qua con tutti i membri della Chiesa e noi vogliamo fare una giornata molto speciale come membro, ok? Ok? Che cosa? Preghiera online, non dimenticare, possiamo essere più presenti. E domani, lunedì e giovedì, che possiamo stare assieme in preghiera, ok? Noi stiamo sempre inviando gli avvisi, entrate. E anche il martedì alle 6 del mattino, solo per gli uomini, ok? E noi, un gruppo anche di nostri fratelli di Verona, che stiamo assieme in preghiera già da 3-4 anni, no, Fábio? E è bellissimo, Pietro anche presente, ok? Possiamo continuare insieme, ok? Cantiamo questo cantico, che la Chiesa possa andare alla destra, a sinistra, al nord, al sud, dappertutto, e dopo che finiamo qua di cantare, c'è una torta, c'è un'acqua, una coca, e che possiamo mangiare, bere e ringraziare al nostro Signore. È un tempo di festa, di celebrare per questo, ok? Cantiamo e dopo andiamo lì a mangiare, a bere. C'è una torta per voi oggi, potete uscire qua anche con lo stomaco non tanto pieno, ok? Va bene, va bene. 3, 2, 1, via. Cantiamo e adoriamo il nostro Signore. E grazie a tutti voi che siete con noi oggi e soprattutto che sei la prima, seconda. Giubilo Chiesa,
Amen. Potete andare a mangiare. Buona domenica.